E niente, l'amorò anche a Silvio, e per oggi, diciamo, già pronti, da qui c'è in avanti e penso che anche per quel che Silvio ha detto basta. Perché il sia che il garavergine da qui c'è in avanti, le moreno che c'è fuori. Questo l'impisci un pochettino, ma te li mi chiedi un pochettino, perché volevi che te l'hai visto, se ti capisci a vedere anche gli altri. Ma è piena Silvio e solo è vuota. E' stato un pochettino.